Ed eccoci qua ragazzi bentornati nel canale di Dynx Stoniamo con PES 2018 Allora siamo con altre partite Con la nazionale ben due Dobbiamo fare due partite Quindi ce le andiamo a fare amichevoli Con la nazionale Ci siamo Siamo in panchina quindi ci farà giocare nel secondo tempo Vediamo se riusciamo a segnare ancora con l'Italia Ci proviamo Siamo contro la Colombia Velocizziamo il primo tempo Vediamo che combiniamo con la Colombia ragazzi Qui c'è quadrato nella Colombia Quindi Un altro giocatore Ottimo Andiamo un po' Amma mia C'è Gigione C'è Gigione C'è Buffon Calcio d'angolo Sta giocando bene la Colombia Eccala là Immaginavo L'immaginavo L'immaginavo Attenzione L'Italia sta perdendo L'Italia sta perdendo E vabbè A noi Comunque nell'Italia non siamo titolari mai Abbiamo fatto due gol L'abbiamo fatta vincere con le due partite E non ci ha messo titolare lo stesso Sta giocando solo la Colombia ragazzi Solo la Colombia C'è anche Bacca C'è ottimi giocatori anche alla Colombia Devo dire Mamma mia Quavoro Vediamo dai dai subito Dai vediamo se risolviamo noi qualcosa Tanto adesso mi mette sicuro Eccoci qua Sempre al posto di Pagliuca Proviamo a rimettere le cose a posto noi Ci hanno messo il numero 21 nell'Italia Ancora un tempo davanti Nulla è perduto Ma deve assolutamente affrontare questo secondo tempo con un approccio completamente diverso E prendere in mano la partita fin dal primo minuto della ripresa Dai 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 gigione dai Putta putta Forza Fuorigioco Non era fuorigioco No non era fuorigioco ma come di consueto noi famo bombe e tiriamo alle stelle Anche qui l'abbiamo giocato Anche qui l'abbiamo giocato Una possibile Occasione da gol Stiamo troppo sprecando ragazzi Nelle ultime partite abbiamo avuto la possibilità di segnare e non l'abbiamo fatto per errori brutti Eh ma qui me le hai passate in un modo abusivo Fatelo dire Fatelo dire No sono fuorigioco pesante Eh e chi ci arriva Una bomba è fatto di cross E noi non possiamo fare molto Cioè se questi stanno già perdendo Eh il miracolo non lo possiamo fare Proviamo così ma Niente Ah vabbè Dai Sta cambiando il mondo la Colombia lì Tutti li sta mettendo Eh no mi sa che questa è persa Quando non Non riescono a segnare Non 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 La vedo difficile recuperare questa La vedo difficile Eh Sbagliate Vabbè Pazienza Possiamo che possiamo fare il miracolo Ci ha messo all'ultimo Ci ha messo Addirittura indietro Cioè dobbiamo attaccare E tornate pure indietro Eh sì Eh sì Eh sì Eh sì Eh sì Fuorigioco pesantissimo Partiamo troppo presto Partiamo Partiamo troppo presto Vabbè Vabbè Tutti i modi possibili C'è tiri di là Tiri di qua Niente no Non ha proprio la precisione Zero Preciso zero Il nostro giocatore È finito dai Sconfitta Eh vabbè Hai fatto schifo Già dall'inizio Ma che vuoi Lascia fare Eh Dillo Vabbè Mille mila tiri Mancuno Import Vai vai Andiamo con la seconda partita Io mi chiede Voleva Che dovrebbe essere Con l'Olanda Se non ho visto male Eh sì L'Olanda Negli ultimi anni È calata molto Eh Sì però Non è possibile Che mi fai partire Dalla panchina Già non Non ci ho voglia Tiene che giocare Qua con l'Italia Mi fai pure partire Dalla panchina Ma Così Tanto Mi sa che le prossime Le schippo Se non partiamo Tittolari Le schippo proprio Tanto Chi se ne frega Dell'Italia Noi puntiamo A A fare bene Con la nostra squadra Eh voi L'Italia A un certo punto Sono amichevole Adesso vediamo questo Se segniamo bene Se no Le prossime Le schippo tutte Che poi amichevole Preferirei Qualche partita Di Qualificazione Amichevole E' una rottura Di palle Chi se ne frega Delle amichevole Sinceramente Ma Contro lì Orange Tra l'altro non ha segnato Nessuno Nessuno Nell'Italia Da quando stiamo giocando Solo noi abbiamo fatto Il gol E ci fa partire Anche dalla panchina Vabbè Vabbè Un tempo Già finito E' stato un brivido Per la squadra Ma si è fatto Trovare pronto Con l'anticipo Marchisio Vuole il lancio Filtrante Anticipa bene Intercetta la rimessa Cerca spazio Occhio Ancora una volta La butta No Vabbè Qui Ho scriptato La cosa O dovevamo perdere Queste due Abbiamo vinto Le prime due Ma queste Le stiamo perdendo Tutte due Va bene Anche adesso Siamo sotto Vai vai Poi sembra L'ultimo segno Stim Maledetti Ma perché Mette questo Pagliuca Ma chi è questo Pagliuca Ma mettimi a me Subito Ma chi è Pagliuca Cioè ma chi è Ma scusi Cioè Peggio di noi E metta quello Titolare Non ho capito Eh vabbè Non l'abbiamo preso Sta giocando malissimo L'Italia Non sta pressando niente Li lascia troppo Troppo gioco Li lascia Non sta giocando bene Non ha un buon gioco Cioè meglio il crottone Quasi L'Italia Come giocavamo Non pressano Questi sono lenti Guarda qua Dai Una Ne avanza Cristo Con questa boccia Menomale Un assist Mi hanno fatto Ah no È fuori gioco Ah Valeva Sta Sta Cazzo Niente Niente Ragazzi Niente Oh questi cavolo Di arbitri Mi stanno facendo Giare le palle Stanno annullando Il mondo Stanno annullando Stanno annullando Il mondo Eh un anno Sì Tu sei che sei bravo Un anno Aspetta lì Che te la togli Poi te la togli Giustamente Un anno Per passarla Ah Robben ancora Nella nazionale Dell'Olanda Sembra strano Non si è ancora Ritirato Ritirato Dalla nazionale Non c'è la famo Ragazzi Non c'è il gioco Che voglio io Sinceramente No no Ma la passi fuori No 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 Non stanno giocando Bene per niente Entrambe le partite Pietose Non stanno pressando Nulla Non la passano Bene Niente da fare Ragazzi Niente da fare E la ripassa Mamma mia Vizio Non tirate Così Che non la Non la Para Ah Ma è finita Dai La stessa La fotocopia Della partita Di prima Le schifo tutte Quelle dell'Italia Le dico Gioco da subito Se giocano così Non c'è voglia Di giocare C'è gusto Proprio Però L'avevo messo in malissimo Dai No basta Le schifiamo tutte Non ho più voglia Di giocare Con l'Italia Chi se ne frega Dell'Italia Ma non stanno giocando Per niente E' bene Poi mi fanno Per tempo Cura E' finita E' finita Ah Menomale Dai Almeno L'abbiamo risolta A noi Sta fottuta Parigi Non segnano Sono pippe Questi dell'Italia Scusi Eh dai Beccati il paregio E' già troppo E' già troppo Guarda Era una partita Finita Per 1 a 0 Almeno L'abbiamo messa Con l'1 a 1 E segniamo solo noi Con l'Italia Segniamo solo noi Allora Ragazzi Andiamo avanti Con la nostra squadra Ecco Con l'Atalanta Una partita Del secondo turno Di Coppa Difficilissima Difficilissima Questa partita Andiamo un po' Nel nostro club Siamo sempre titolari Perché se no Veramente Ci mette qui pure Titolari dall'inizio Cioè a chi mente Scusi Comunque vediamo Nella prossima Finessa di mercato Proverei a cercare Qualche altra possibilità Di cambiare club Ancora una volta Qualcosa di Più Alto Di classifica Vediamo qualcosa Ci proviamo Anche se no Mi sta dispiacendo A parte che stiamo Perdendo un po' Troppo Anche per la nostra Sfortuna Però Non giocano Malaccio Anzi Pressano pure Come piacciono Però Non siamo Fortunatissimi Nella porta A segnare Vabbè era fuori gioco Con il nostro Club Che segniamo Poco Fatichiamo Eh no E' discutibile Perché ho fatto schifo Passato malissimo L'Atalanta è forte Ogni anno Cioè ogni anno L'anno scorso Quest'anno pure E' una bella squadra Gioca bene Quindi Sarà difficile Batterla E anche Neuropa League Quest'anno Quindi Ottima squadra Ultima squadra Attenzione Una telefonata Potevi bombardarlo La davanti No Ha fatto una telefonata Anche qui No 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 Non così Non così Che ero già piazzato Lì per un cross Ero già piazzato Mi sa che è difficile Corner Regaliamo No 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 È rimesso Dai Avanzo Troppo lenti Su Un anno Un anno Devi passarla subito Cristo C'è anche Gomez Attenzione No Sta giocando bene L'Atalanta Noi stiamo giocando Da schifo Vorrei dirlo Sono sbilanciati Adesso Però Sì ma non ci arriva neanche alla porta Non è che ci è mancato Cosa Sapevo che me la Avrebbe tolta subito Prendila Prendila No Niente No no Stanno giocando male Malissimo proprio Malissimo Malissimo Strano anche che siamo 0 a 0 Perché abbiamo giocato male Ma proprio male Forte Prima parte di gara senza reti Vediamo cosa combiniamo al secondo Fin qui è stato un atteggiamento magnifico da parte della squadra Che non ha mai permesso agli avversari di creare chiare occasioni da gol Di finezza Noi siamo proprio abituati Ti fanno il cross Vabbè Era anche messo male quello Stiamo un attimo qui fermi Perché stiamo consumando troppa energia per niente Tanto la vedo persa questa qui La vedo persa ragazzi Questa partita Pensavo che dall'altra volta a me Mi stavo già infuriando a bestia Non è neanche finita Non siamo neanche al sessantese Dai corri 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 Ancora una volta Però era centrale Era centrale il tiro Però se l'avamo angolato forse era E' buono Ma il fatto è che tira troppo pieno di testa Però ho paura che se tiro forte E poi va a fare Non lo so Un tiro alto Eh no la vedo La vedo male questa perretta Quando non segniamo subito Noi fatichiamo dopo Ci mette il fisico E con questo è il pallone Ah vi ho sbagliato Passare da quella Era marcato Maledizione E' tosta Comunque stiamo tenendo anche bene Perché l'attuale È nettamente più forte Però Adesso entrambe le squadre Devono fare molta attenzione A non scoprirsi Mantenere i nervi saldi Pronti a sfruttare la minima occasione Eh no però qua Mi ha smorzato il tiro Perché mica ho tirato così pieno io Ma non la prendo mai Non ci riesco più a prendere Prima ci riuscivo sempre A fregarli Il portiere L'andata mi sa che finisce O 0 a 0 O perdiamo Vincere di sicuro no Eeeh Attenzione Che qua Dai Tira Muoviti Che sta finendo Un'ora No Ma perché l'ho passata No No perché l'ho passata Dai Ultimo Scommettate che mi toglie Sto fottuto allenato Adesso Scommettate che mi toglie Mi ha tolto Ma non è Fammi fare Il cavolo di corne Porca di quel Non sono buoni Eh vabbè Ma cosa ti costa Per un minuto Farmi lasciare Tutta la parte Ma se è maledetto Eh vabbè Andiamo con il ritorno Vediamo un po' Cioè puntiamo Cioè puntiamo i corne Noi Testa ce la possiamo provare A giocare No Mi toglie Quando dobbiamo tirare il corno Ma che se è forte Maledetto Maledetto Forte Andiamo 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 Vediamo Ce la giochiamo Tutto al ritorno Ci basterebbe Già se segniamo E gioco al codo Perché Loro non hanno segnato Un caso Di noi Quindi Ce ne può stare 1 a 1 Passiamo il turno Abbiamo tenuto bene Comunque L'Atalanta Vai Ci basta Già fare un gol E già siamo messi bene Però siamo adesso Siamo adesso fuori Quindi l'Atalanta Pressa A pressione Appunto Vediamo un po' Vediamo un po' E si sono già creati Due occasioni importanti L'atteggiamento È quello giusto Ora però Devono sistemare la mira Colpisce il pallone Maledizione Nenche adesso Nenche adesso Ci è andato molto Molto vicino Un'ottima conclusione Niente Non la prendono Mai di testa Mai la prendono Di testa Dai Non tornarti indietro Così Base di stallo Pallone alto Nello spazio Riceve un pallone Interessante Eh Avemo un atto Ma che cavolo Fai Vai di testa Cristo Ma dai Ma non si possono Vedere Ste schifezze Cioè Una volta Che ci fanno Un benedetto Cross Mago di testa Ci va Quello Maledizione Eh Questa è difficile Non la vinciamo Manca a pagare Sicuro E non male Questa partita Proprio Non male Che fanno Telefonante E loro Gli tiri Però Ci arriva L'occasione giusta Per buttarla Dentro Non c'è modo Cross Passaggi Piettoso No Qui ho sbagliato Completamente Volevo passare All'altro Sto maledetto Si è girato All'altra parte Niente Niente Ragazzi Niente Niente No No Stiamo sbagliando Tutto Stiamo sbagliando Tutto Stiamo sbagliando Tutto E anche adesso Se decidono A passare Una buona volta Nei piedi Di chi cavolo Deve segnare Niente Andiamo Qui arriviamo A poi Su parlamentari Perché No Pure Il Secondo Non segniamo 0-0 A fine del primo tempo Tutto ancora In bilico L'arbitro Ha già fischiato Eeeh Fammela passare Cristo Il pressing Abusivo Che hanno Questi Tempo Niente Di girarmi Così No Che la toglie La toglie Subito Dai Dei piedi Vabbè No Non c'è Versa Spinezzola Qua c'è E' difficile L'Atalanta gioca bene Quindi è tosto Farli in bordo Una difesa Può E' buona E' già due anni Che sta giocando Un ottimo calcio L'Atalanta Quindi L'anno scorso E' anche quest'anno Niente ragazzi Ogni tiro Ogni tiro Ogni tiro Fuori Ogni tiro Fuori Non c'è un tiro Che la facciamo Entrare Quella foto Tutta a porta Che tra l'altro Ci toglie anche Tra poco Questo cavolo Di allenatore Se non segnavo Perché lo so io Fa sempre così E' una cosa strana Anche brutta Di questo gioco Che ti toglie Quando non segni Scusa Non è che devo segnare Ogni volta Tanto per ricominciare Parami questo Schifoso E passiamo il turno E passiamo il turno Sono tornati in vantaggio Nelle due partite E' andato fino in fondo Ed è stato freddissimo Sottoporta A tu per tu Con il portiere E' riuscito a beffarlo Con una facilità Di sermata Maledetti Vai Qui abbiamo rubato La palla Così In un modo proprio Di fortuna Questo è pesantissimo Di gol Perché in trasferta Pure E' inutile Che segnano loro Perché noi Non abbiamo subito Gol in trasferta Devevano farne due Guarda come Prestano Ma se saranno Ma la butti fuori Le regali un corner Eh Giustamente Stiamo perdendo Andiamo a difesa Vai Buttiamo tutto Mucchio selvaggio Alla Piccinini Come dice Piccinini Dobbiamo difendere Mamma mia Pure noi Ci andiamo di difesa Muro Muro Difendiamo questo 1-0 Con le unghie Con i denti Butta Spazza via Chi se ne frega Vai Che me ne frega A me 1-0 E il turno E' andato Dov'è Cristo Ha tirato da lontano E non la nega è presa Cioè stava per entrare Stava Vai A difendere Andiamo a difendere Ragazzi Qua Andiamo soltanto A tenere questo 1-0 E no Restiamo pure in noi Adesso in difesa Perché qua Oh Mamma mia Ci stanno provando De brutto In tutti i modi Vabbè Tanto non li basta Perché comunque Noi abbiamo fatto 0-0 In casa Quindi è inutile Che Segnano Passiamo il turno No Spaziamo Ci andiamo noi Di testa Vai vai Che siamo Eh no Siamo fuori gioco Così Cerca di sfruttare Lo spazio Sulla fascia Siamo fuori gioco Abusivo Vabbè E' finita Passiamo il turno Ragazzi In un modo anche Inaspettato Cioè stiamo andando meglio in Coppa Che in campionato Eliminiamo un'Atalanta Nettamente più forte di noi Nettamente Ma molto anche Quindi Ci sta subito Questa vittoria Adesso non so Chi saremo Saranno Mimmo con Squadroni Di prima fascia Nel prossimo turno Però Vediamo un attimo Vediamo un attimo Insomma Non lo fa vedere Il tabellone Adesso siamo Con un'altra squadra Che è salita Quest'anno Nella Prima divisione Vabbè ragazzi Dai io direi Che ci possiamo Salutare Eh siamo Anche qui In primo piano Perché abbiamo Segnato E vinto Ci vediamo Alla prossima Come sempre Commentate Quindi vi date Iscrivetevi al canale Iscrivetevi al canale Iscrivetevi alla pagina Facebook Twitter Google Plus E noi ci vediamo Al prossimo video Un saluto a tutti Da Danxderose89 E noi ci vediamo